C'era una volta, in una sperduta regione dell'alta Boaria, un contadino che cresceva e curava una verza con un amore mai visto dall'alba dei tempi. Non passava ora, giorno e settimana, che non sorvegliasse la sua cara verza. Eppure, in un infausto giorno, la sua creatura sparì. Il contadino si incazzò, in Raboia calarono le tenebre. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.